Ciao mi chiamo Alessio e tifo Milan Ciao io sono Mogna e tifo Milan Oh no c'è di no, picchia duro, faccio un gol Chiamato Mister X per essere venuto qui Adesso gioca e segna e risulta per l'ultra Oh no c'è di no, picchia duro, faccio un gol Chiamato Mister X per essere venuto qui Adesso gioca e segna e risulta per l'ultra Oh